Il suo dasselario, il amore e il amore, i sogni di gloria, il opportunity di uomo a me, gli a scarsa memoria. Chi fa un salone, chi fa una pesce, chi vuole un aumento, chi gioca il salremo, chi porta gli occhi al che başano il tremo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.